L'ospite che sto per presentarvi è stato considerato uno scalmanato degli anni 60, ve lo devo presentare subito perché ho voglia di fare due chiacchiere con lui, ma ho voglia di farle con voi. Lo chiamiamo subito, pensate che lui a 18 anni ha vinto il Cantagiro con una canzone rock, che era Se mi vuoi lasciare. Dimmi almeno perché, giustamente. Michele! Michele, io ti ho voluto chiamare subito senza tutti i preamboli perché ho notato una cosa dietro le quinte, sono molto osservatrice. Io ho visto che alcuni ragazzi giovani che si sono anche esibiti da noi sono venuti da te per farsi una foto, no? Questo non succede sempre perché un po' perché abbiamo una memoria corta, un po' perché i giovani anche per un fatto di età certe cose non se le ricordano, no? Tu sei stato il giovane che oggi è il loro, no? Sei stato considerato un rivoluzionario. Beh, a quei tempi sì, la canzone era decisamente innovativa, diciamo. Cioè quando si dice ai nostri tempi, questi ragazzi scalmanati, si è sempre detto, quindi anche i tuoi dicevano di te, i tuoi nel senso quelli un po' più grandi di te all'epoca, dicevano quello che adesso si può dire di un ragazzo che fa rap, che magari usa delle, no? Pensa, è la prima volta che io ho portato un disco di rock and roll a casa, mio padre non mi ha rivolto la parola per una settimana. Io ho letto anche un'altra cosa che ti accomuna a me, io ho origini contadine, lo dico sempre ogni volta che vado in giro perché trovo che sia proprio poi la base, no? Che magari quando sei giovane non lo capisci tanto, poi col crescere, no? Capisci che tutto arriva, quando dico il Gran Turco, Gianni Turco, no? Tutto deriva da là. Deriva di là, e noi diciamo abbiamo sicuramente, no? È una sensibilità forse maggiore nel vedere le cose, quindi posso immaginare tuo padre come mio padre. Mio padre mi disse cantando, morrono tutto quanto sull'autostrada quando gli dissi che volevo cantare, quindi figurati, posso immaginare ai tuoi tempi, no? Cosa ha potuto dire papà tuo. Però mio padre mi diceva sì canta, divertiti, ma poi di mestiere cosa fai? Bravissimo, vabbè, questo lo dicono anche adesso, cosa fa il cantante? Ok, per vivere che fai? Purtroppo sì. Tu però hai avuto una carriera straordinaria, sei riuscito a vivere del tuo lavoro, quindi è una cosa importante fare sono riuscito a vivere di musica per tutta la vita e continua così anche nella mia, diciamo, età così un po' meno verde, e le cose vanno bene, io mi diverto sempre di più. Io mi reputo fortunato perché ho fatto un mestiere che avrei fatto gratuitamente, invece mi hanno anche pagato. È vero, qui e da buon genovese ringrazio. Lo dico sempre, noi alla fine siamo dei privilegiati, anche se facciamo la vita un po' da zingari. Invece un'altra cosa che ti volevo chiedere, perché mi incuriosisce sempre dei cantanti, diciamo, più noti, sei riuscito mai a fare uno spettacolo senza cantare Se mi vuoi lasciare? È successo? Beh no, prima di incidere Se mi vuoi lasciare sì, cioè, ma dopo è impossibile. Benissimo, oggi invece ci fai ascoltare una canzone nuova. Oggi una canzone nuova che ho scritto io assieme al mio amico Giancarlo Trombetti, col quale facciamo sempre un sacco di canzoni assieme, ultimamente, ed è una canzone un po' autobiografica perché è la storia degli amori che vanno e degli amori che vengono. Ma un amore padre-figlio o un amore? Amore, no, l'amore proprio. Perché Canto per te poteva essere dedicato. Canto per te, sì, poteva essere anche dedicato a te. Invece è una donna. Ci ha pensato già il mio amico Nicola Di Bari. Perfetto. Michele a mille voci canta per voi, ma canta per te. Grazie. Per te, l'unica che ho amato, tanto così, 1001 notte fa. Canto per te, che un giorno mi hai lasciato, senza un addio, nemmeno una bugia. Canto per te perché mi son perduto, per non morire canterò per te. Canto per te
voce mia nemica, e brindo a chi ti ha avuto dopo me. Canto per te, per tutto quel dolore che fino a ieri si chiamava amore. Canto per te, per dimenticare, per non morire, canterò per te. Canto per te, ma i sogni hanno le ali, sopra altre spiagge son volati già. Canto per te, nuovo amore mio, e affido a te le tue calde notti. Canto per te che ruberai il mio cuore e cambierai le mie lacrime in diamanti. Se canto per non morire, canterò per te. Nuovo amore mio, che ruberai il mio cuore. Canto per te e per ricominciare, per non morire, canterò per te. Michele!